precedente ci siamo fermati al primo livello, quindi alla costruzione della base del nostro lavoro, ai triangoli. Adesso abbiamo il cambio di colore, io qui ho già tagliato il mio filo dal gomitolo e quindi dobbiamo prendere il secondo colore, quindi il nuovo colore che noi abbiamo scelto ed iniziare a lavorare l'intreccio vero e proprio. La primissima cosa da fare è andare a costruire il triangolo sinistro. Quindi adesso io prendo il mio campione, quello che vi ho fatto vedere all'inizio. Noi abbiamo lavorato questi tre triangoli finora, quindi quello che abbiamo sul ferro è questo. Ora con il secondo colore dobbiamo andare a costruire il primo triangolo, che sarebbe questo qui. Quindi il primo triangolo, la prima fascia che poi si andrà ad intrecciare tra virgolette perché non è un vero e proprio intreccio, la seconda e il secondo triangolo, quindi le due parti che ci andranno poi a pareggiare il nostro lavoro. Iniziamo subito tagliando il filo che abbiamo utilizzato finora, quindi il filato che abbiamo utilizzato finora. E a questo punto andremo a lavorare sul retro del lavoro come primo giro. Prendiamo il nostro secondo colore e andiamo a formare dal primo punto che abbiamo sul ferro due punti con il secondo colore. Io procedo in questo modo. Noi dobbiamo adesso andare a lavorare, come ho già detto, due punti sul primo punto, quindi andiamo a fare subito un aumento con il secondo filato, quindi entro con il ferro vuoto all'interno del primo ferro, mi aggancio il nuovo filato che ho scelto, il secondo colore, e prendo il punto. Non faccio cadere il punto dal ferro, sto sempre attenta a non lavorare la mia codina, ruoto il ferro e prendo il punto in maniera ritorta, quindi dal davanti. In questo modo vado a formare il mio secondo punto. A questo punto lascio cadere il punto dal ferro ed ho qui i primi due punti con il secondo colore. Volto il lavoro e li lavoro entrambe al dritto. Quindi 1 e 2. Volto il lavoro e adesso affranco le mie codine, faccio un nodino non troppo, io questa l'ho lasciata effettivamente troppo corta, non faccio un nodo troppo stretto, quindi cerco di lasciare abbastanza morbido il nodino di chiusura. A questo punto io devo cambiare la direzione del lavoro, quindi devo andare a lavorare questo piccolo triangolo agganciandomi alla prima parte. Volto il mio lavoro, faccio nuovamente un aumento sulla prima maglia, quindi la lavoro sul davanti al rovescio, non lascio cadere la maglia, prendo la maglia in modo ritorto e vado ad aumentare le mie maglie sul ferro, quindi dalla prima ne ho fatte due. Adesso però una volta che io inizio ad aumentare il triangolo cobalto di questo del secondo colore, devo andare a diminuire le maglie che ho costruito prima, quindi il primissimo triangolo, la base. E come faccio? Lavoro assieme l'ultima maglia del secondo colore con la prima maglia della mia base del triangolo, quindi le prendo entrambe assieme e le vado a lavorare a rovescio. E in questo modo ho formato 3 maglie e qui ne ho diminuita una. Volto il mio lavoro e lavoro nuovamente al dritto, quindi 1, 2 e 3 maglie. Volto nuovamente il lavoro e ripeto la stessa operazione, quindi lavoro questa maglia per 2 volte aumentando una maglia, prendendola in modo
normale come se la stessi lavorando al rovescio e prendendola in modo ritorto, quindi vado a fare un aumento sul rovescio. Ho le mie due maglie sul ferro, lavoro la penultima maglia, l'ultima maglia la vado sempre a lavorare assieme ad una maglia del primo colore, quindi prendo la maglia verde e la maglia grigia e le lavoro assieme. In questo modo io ho 4 maglie del secondo colore. Volto nuovamente il mio lavoro e le lavoro al dritto, quindi una, due, 3 e 4. Vedete come il mio lavoro iniziale andava verso sinistra. Lavorando le ultime due maglie assieme, il mio lavoro è aumentando qui la prima maglia, il mio lavoro si sta spostando, sta cambiando direzione, quindi sta andando verso destra. Questo è il principio. Una volta poi capito il meccanismo, è veramente semplicissimo da realizzare, però bisogna stare attenti a esercitarsi a tutti i passaggi. Quindi abbiamo terminato il nostro giro, voltiamo nuovamente il lavoro e andiamo a costruire, ad aumentare un'altra maglia. Quindi lavoriamo la prima maglia per 2 volte ed andiamo a diminuire alla fine. Quindi abbiamo l'ultima maglia e ci andiamo ad agganciare, quindi andiamo a lavorare assieme l'ultima cobalto e la penultima grigia e le lavoriamo assieme. Voltiamo nuovamente il lavoro, lavoriamo al dritto ed abbiamo ora sul lavoro 5 maglie che sono andate in sostanza a sostituire le 5 maglie di base. Una volta che noi abbiamo sul ferro nel primo triangolo è rimasta una sola maglia, qui abbiamo già le nostre 5 maglie, non dobbiamo andare ad aumentare sul rovescio, questo è molto importante, altrimenti ci verrà un becco, qualcosa di brutto, di inestetico, per cui ricordiamoci che una volta che noi sul triangolo abbiamo tutte e 5 le nostre maglie, voltando il lavoro e andando a lavorare sul rovescio per concludere il nostro triangolo, non faremo altro che lavorare sino alla fine e lavorare queste due maglie assieme senza fare nessun aumento. Quindi io questa maglia adesso, a differenza dei primi giri, la lavoro semplicemente al rovescio. Le lavoro tutte sino ad arrivare alla penultima, che andrà lavorata assieme all'ultimo triangolo. Scusate, all'ultima maglia del primo triangolo. Volto il mio lavoro e adesso andiamo a vedere che cosa abbiamo costruito. Non abbiamo fatto altro che mettere, cioè chiudere tutte queste maglie che avevamo del primo triangolo e andarne a costruire uno nuovo. In questo modo, adesso il nostro lavoro dovrà prendere questa direzione, quindi andare sulla destra e avremo necessità di andare a riprendere le maglie sul bordo che noi abbiamo del primissimo triangolo, quindi su questo bordo. Il numero delle maglie che si devono riprendere sono sempre le stesse maglie che noi abbiamo appena lavorato, altrimenti potremmo creare degli aumenti e questo poi sarebbe ai fini proprio del risultato sbagliato. Quindi, come detto, queste maglie adesso non verranno più lavorate come prima, verranno messe in sospeso e andremo a riprendere 5 maglie su questo lato, quindi sul lato del nostro primo triangolo. Per riprendere le maglie abbiamo due opzioni. Sul rovescio del lavoro giriamo totalmente il nostro lavoro e dobbiamo andare ad infilarci proprio qui sul bordo. Ecco perché dicevo che era importante avere un filato abbastanza spesso per vedere poi dove andare a prendere le maglie e quindi possiamo fare in questo modo. La punta rivolta verso il dritto del lavoro la lasciamo entrare proprio sulla prima maglia
e sul rovescio agganciamo il filo che arriva dal gomitolo e facciamo passare la maglia attraverso il punto, formando una nuova maglia. Questo è il primo metodo che possiamo utilizzare. Un altro che secondo me è il più ehm, semplice, ma è anche il metodo che ci permette di realizzare un lavoro più pulito e esteticamente più preciso, è quello di metterci sul dritto del lavoro, in questo modo. Adesso questa prima maglia che io ho preso la tolgo, quindi mettendoci sul dritto, aiutandoci con un uncinetto, andremo a riprendere 5 maglie su questo bordo. Io le vado a prendere proprio al limite, quindi vedete qui abbiamo una parte del punto che ha una V con un piccolo pallino. Io entro all'interno del punto, mi aggancio e prendo il mio punto. E questo per me è il primo e lo vado a mettere sul ferro. Quindi 1, 2, 3, 4. L'ultimo punto sarà questo. Noi stiamo andando a costruire la base per lavorare questa parte. Ok? Quindi l'ultimissimo punto che noi andremo a riprendere, lo andremo a riprendere proprio all'estremità, in modo che avremo un lavoro pulito, quindi la fine del triangolo e l'inizio del nostro piccolo rettangolino. Quindi io che cosa faccio? Vado proprio nell'estremità, in questa parte, voglio farvi vedere bene. Allora, questo è il nostro lavoro. Noi andremo proprio qui nell'estremità e andremo a prendere l'ultimo punto. Una cosa a cui prestare molta attenzione quando andiamo a fare il secondo livello, quindi questo che stiamo eseguendo noi adesso, dobbiamo stare molto attenti alla ripresa dei punti, perché se noi andiamo a prendere i punti sul rovescio, cioè esattamente in modo contrario rispetto a come ho fatto io adesso, finiremo per avere questa specie di cucitura antiestetica sul dritto. Ora io ho preso un marcapunto perché specialmente se si esegue questo tipo di lavorazione le prime volte è frequente poter sbagliare nel corso almeno dei primi passaggi. Noi adesso dobbiamo andare a lavorare sulle maglie appena riprese, quindi sulle prime 5 maglie. Per non lavorare anche le altre che comunque devono rimanere qui in sospeso, queste 5, io vado a mettere un marcapunto, quindi vado a separare il mio triangolo del lato, quindi il triangolo sinistro, le maglie del triangolo sinistro con le maglie appena riprese. Ora, una volta che io ho ripreso le maglie, mi trovo sul rovescio del lavoro. Volto il lavoro al dritto e vado a lavorare il primissimo giro sino ad arrivare al marcapunto al dritto, quindi lavoro tutte le maglie al dritto. 1, 2, 3, 4 e 5. Le maglie che sono separate dal marcapunto resteranno sul ferro e non andranno toccate, per cui giro nuovamente il mio lavoro sul rovescio e adesso devo dare la possibilità a tutte queste 5 maglie di prendere questa direzione, quindi tutto il mio lavoro dovrà andare verso destra. Sul dritto del lavoro io vedrò il mio lavoro che va verso destra in questo modo, quindi tutta la mia lavorazione cambierà direzione rispetto alla base sulla quale io sono andata a riprendere i punti.
Quindi per fare questo, sul rovescio del lavoro, lavoro tutte le maglie sino alla penultima. Quindi lavoro 4 maglie e vado a lavorare assieme la mia ultima maglia assieme alla prima del triangolo che ho sul ferro sinistro. Quindi prendo tutte e due le maglie e le lavoro assieme. Volto nuovamente, mi trovo sul dritto del lavoro e lavoro al dritto sino al marcapunto. Volto nuovamente il mio lavoro e lavoro 4 maglie e la quinta maglia assieme alla maglia del triangolo del primo colore. Volto nuovamente il lavoro e lavoro 5 maglie. L'importante è che io abbia 5 maglie sulle quali andare a lavorare e ad ogni giro una maglia in meno nel triangolo di base. Questo mi consentirà di andare a chiudere tutto il lavoro che io ho fatto finora per la base e andare a costruire un'altra base cambiando direzione sulla quale poi poter andare a continuare il mio lavoro. Quindi voltiamo nuovamente e lavoriamo 4 maglie. L'ultima maglia la andremo a lavorare con la prima del colore del primo colore utilizzato. Andiamo sul dritto e lavoriamo sempre al dritto senza fare nulla, quindi lavoriamo tutte e 5 le maglie. Voltiamo nuovamente il lavoro. Noi continueremo questo tipo di passaggio sino ad esaurire tutte le maglie del triangolo che abbiamo sul ferro sinistro durante la lavorazione a rovescio. Quindi siamo arrivati alla penultima e vado a lavorare tutte e due le maglie assieme. Lavoro nuovamente sul dritto tutte le maglie senza fare nessun tipo di aumento o diminuzione, quindi 4 e 5. Ed ecco qui che io ho chiuso, sto chiudendo, adesso mi resta un solo punto, sto chiudendo tutte le maglie del mio secondo triangolo formando la mia prima parte dell'entrelac. Quindi volto nuovamente, lavoro al rovescio e vado a lavorare l'ultima maglia chiudendo proprio completamente il triangolo. Ed ecco qui la prima parte. A questo punto devo ripetere lo stesso lavoro che ho fatto sul primo triangolo sul secondo, quindi vado a riprendere sempre le mie 5 maglie su questo lato, quindi sul lato che io ho sulla destra, per cui riprendo le maglie con lo stesso sistema, quindi prendo il mio uncinetto, entro all'interno dei punti e vado a prendere 5 maglie, quindi 1, 2, 3, 4. Guardo sempre bene il mio angolo e cerco di andare a prendere la maglia proprio qui all'estremità dove si chiude questo lavoro ed inizia il primo punto, quindi proprio nell'angolo.
ed ho nuovamente 5 maglie sul mio ferro. Ovviamente io qui adesso ora prendo un altro marcapunto, qui avrò le altre 5 maglie sulle quali andare a lavorare, e queste io non devo tenerle in considerazione su questo giro perché il mio lavoro, il lavoro che dovevano l'hanno già fatto. Per cui io prendo adesso questo a lucchetto, entro 1, 2, 3, 4 e 5 e vado a separare le mie maglie in modo da non confondermi una volta che vado a girare il mio lavoro. Quindi una volta riprese le maglie sul bordo, ruoto, scusate, sono sul dritto del lavoro, quindi vado a fare il primo giro al dritto e a lavorare tutte le maglie appena riprese, quindi 3, 4 e 5. Una volta terminato di lavorare le 5 maglie, ruoto nuovamente il lavoro e ripeto esattamente tutto il lavoro che io ho fatto in precedenza. Quindi lavoro 4 maglie e vado a lavorare l'ultima maglia con la prima dell'ultimo triangolino. Quindi lavoro 4 maglie cobalto, 1, 2, 3 e 4. Lavoro l'ultima maglia con la prima grigia che si presenta sul ferro. Ruoto il lavoro e sul dritto si lavora sempre al dritto, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Ruoto nuovamente e lavoro 4 maglie al rovescio, 2, 3 e 4. L'ultima maglia la lavoro assieme alla maglia dell'angolo grigio, del triangolo, non dell'angolo, scusate. Sul dritto si lavora sempre allo stesso modo. Sul rovescio andiamo a diminuire le maglie grigie. In questo modo noi andremo a diminuire le maglie grigie, ma andremo a mantenere sempre 5 maglie del nuovo colore. E questo lo faremo sino a quando non avremo proprio nessunissima maglia grigia sul ferro, quindi per 5 volte, per come abbiamo fatto nella prima parte. Siamo arrivati adesso all'ultimo giro, quindi lavoro le 5 maglie sul dritto, lavoro sul rovescio 4 maglie, 1, 2, 3 e 4 e vado a chiudere il mio triangolo lavorando tutte e due le maglie assieme. Ho terminato anche la seconda parte, quindi quello che voglio almeno che ha aiutato tanto me è capire che sul rovescio, quando io vado a lavorare due maglie assieme, vado a spostare proprio tutta l'inclinazione del lavoro e quindi mi sarà anche facile memorizzare i passaggi, perché in particolare per i triangoli dei laterali può facilmente sfuggirci qualcosa e magari potremmo anche sbagliare. Quindi abbiamo lavorato nel secondo livello il triangolo iniziale e due quadrati. Noi avremo adesso tre parti con il secondo colore, quindi 1, 2 e 3. Siamo arrivati adesso al punto di andare a costruire l'altro triangolo che ci permette poi di andare a pareggiare tutto il lavoro con l'altro lato per iniziare poi a dare al nostro lavoro una direzione diversa.
Ora qui dobbiamo andare a riprendere nuovamente 5 maglie, le maglie da riprendere sono sempre 5 e dobbiamo andare a diminuire affinché riusciamo a lavorare tutta la porzione mm, in questa direzione, quindi crescendo ma dando proprio la forma del triangolo a tutto il nostro lato. Quindi iniziamo con riprendere le maglie per come abbiamo fatto eh, nelle parti precedenti, quindi entro nella prima maglia, due, tre, opera, 4 e l'ultima maglia cerco di prenderla proprio all'estremità, quindi proprio all'angolo, in modo da non avere poi inestetismi alla fine. Ora io ho utilizzato una lana tanto grande e un'altra invece di medio spessore, quindi ho qualche piccola imperfezione proprio nel lavoro. È consigliabile, anzi è indicato lavorare proprio se si vogliono utilizzare dei colori diversi, con una lana proprio, con un filato che abbia lo stesso identico spessore del primo, del secondo, del terzo e del quarto colore, se voi vorrete poi cambiarlo ad ogni giro. Adesso qui che cosa dobbiamo fare? Dobbiamo andare a diminuire le maglie che abbiamo all'inizio in modo da formare il triangolo. Il primo giro sul dritto lo andremo a fare tutto al dritto, quindi andiamo a lavorare le prime 5 maglie, quindi le maglie che noi abbiamo appena ripreso. Per comodità, se voi volete, potete sempre andare a mettere un marcapunto tra questo gruppo di maglie e queste che abbiamo ripreso. Io adesso non lo metto perché comunque per me non è indispensabile, quindi ho lavorato il primo giro delle maglie riprese al dritto, giro sul rovescio e vado a lavorare le prime 3 maglie, quindi una, 2 e 3. Le ultime 2 maglie le andrò a lavorare assieme a rovescio, giro sul dritto e lavoro le maglie che ho, le 4 maglie, quindi le lavoro al dritto, giro nuovamente sul rovescio e vado a diminuire una maglia sul rovescio. Io devo arrivare al punto di rimanere con una sola maglia, quindi lavoro adesso sul dritto, scusate, sempre al dritto, sul rovescio vado a fare le mie diminuzioni, quindi lavoro una maglia, lavoro la seconda e la terza assieme, lavoro le 2 maglie al dritto e come ultimo giro vado a lavorare le mie ultime 2 maglie assieme. Ecco qui che io ho finito il mio secondo livello. Quindi ho cambiato completamente direzione al mio lavoro. Se i miei triangoli avevano una direzione che andava da destra verso sinistra, tutto il mio secondo livello avrà la direzione opposta, quindi da sinistra verso destra, la mia lavorazione. Questo io lo farò sia se ho 3 triangoli come base, sia se ne ho 4, 5, 10, 20, 30. Qualsiasi sia il numero di base che io ho eh, all'inizio del mio lavoro, quindi al livello 1, nel livello 2 io avrò una parte in più rispetto ai miei triangoli perché vado a dare una forma rettangolare o quadrata a seconda poi della base della misura della base che io
vado a dare. Io spero di essere stata chiara, forse non vorrei aver tralasciato qualcosa che magari per padronanza di questo lavoro appunto io do quasi per scontato. Per cui se ci sono domande, se qualche passaggio non è stato chiaro qui sotto, commentate. Io rifaccio anche dei brevissimi video nei passaggi in cui sono stata poco chiara, se a qualcuno dovesse servire. Questo adesso è il nostro secondo livello. Io mi fermerei qui perché comunque c'è sempre poi da approfondire anche nel terzo livello e nella chiusura. Se magari vi farò vedere poi nel prossimo video il lavoro che torna a ripetersi andando verso sinistra e la chiusura proprio di tutto il pezzo. Quindi io credo che per il momento io qui mi possa fermare, voi continuate a esercitarvi, vi ripeto, qualsiasi domanda, qualsiasi precisione ci sia stata nella mia spiegazione, vi chiedo di scrivermelo qui sotto, io rispondo a tutti e leggo tutto, in modo che poi anche nel prossimo video, quindi quello che seguirà questo, io potrò andare a fare dei piccoli passaggi anche con un altro campione per essere più chiara e più precisa qualora non lo fossi stata ora in qualche passaggio di questo secondo livello. Io per il momento vi saluto, vi ringrazio, ho visto che il primo video l'avete guardato in parecchi, quindi è qualcosa che suscita l'interesse. Una volta che noi avremo terminato l'entrelac in modo lineare, quindi se voi seguite tutti i video avrete poi la possibilità di magari realizzare due pannelli, che ne so, per un astuccio, per una borsa, vi potrete comunque esercitare in questo senso. Andremo poi successivamente come evoluzione del lavoro a vedere e analizzare il lavoro in tondo sui ferri circolari. Per il momento credo che già questo sia sufficientemente da approfondire, perché comunque il lavoro lineare può avere poi tantissime sfaccettature. Questo è il modo che io utilizzo per lavorare all'entrelac, però volevo dirvi che ce ne sono tantissimi altri. Io non andrò a analizzare tutti gli altri, non andrò a vedere, non andremo a vedere tutti gli altri modi in cui si esegue questa tecnica, perché io ne ho approfondita una sola. So anche che, cioè so e ho visto anche che molti cominciano senza montare tutta la base, ma montando un solo punto e andando ad aumentare man mano che si va avanti con il lavoro. Io ho preferito proprio iniziare da quello che per me è il più semplice, quello che conosco, tra virgolette, che utilizzo di più. Ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!